La guerra è una lingua universale e io riconosco un disertore quando ne vedo uno. Ma non pensavo che potesse venire dall'alto. Invasione spaziale. Inseguimento in auto. Volevo mollare tutto e oggi ho conosciuto te. Quindi non sei di queste parti? È difficile da spiegare. Continuo ad avere dei ricordi. Ho dei flash. Penso di aver vissuto qui. Ma non capisco se è la realtà. È pieno di minacce lì fuori. Non possiamo farlo da soli. Ci servi tu. Io non sono quello che pensi. Mi Bhagavò. Ave Nicole. Mi boca. Bia Subness. T Teams. che. Dici. Bia Delta.